Diaspora Awards Italia. Awards Italia. Ci troviamo stasera nella notte delle premiazioni con Zelia Jo, che è stata premiata come cantante di Diaspora Award Italia. Quindi Zeli, come hai iniziato il tuo percorso di musica? La musica l'ho sempre fatta da quando ero piccola, nella musica tradizionale, culturale. In Africa c'è musica per ogni evento, quando si è nei campi, quando si lavano i piatti, quando si è innamorati, quando c'è il funerale, per tutto c'è il canto e quindi ho sempre cantato da piccola. Allora, diciamo che vorremmo chiederti di che origini sei e da quanto tempo sei in Italia? Sono dell'origine del Togo e sono in Italia ormai da 18 anni, sono cresciuta in Italia, quindi da sempre. Quindi ti consideri italiana al 100%? Assolutamente, sono italiana, sono milanese di origine del Togo. Allora vorremmo chiederti che emozioni hai provato quando ti hanno nominata per questo premio? È bellissimo perché è difficile assicurarsi di fare sempre quello che si vuole fare nella vita, soprattutto quando si tratta dell'arte. È un po' un lusso crederci e io ci credo ciecamente e questa sera ho avuto la prova di fare bene a crederci e quindi sono contentissima. Grazie mille per il tuo tempo e ti auguriamo un buon proseguimento di serata. Grazie mille. Diaspora Awards Italia. Je suis Zelia Jo et je suis d'origine du Togo. Je vis ici à Milan. Je fais de la world music Afro Soul, de la musique très tranquille. Et comment ça se passe ici en Italie? Ça va, ça a l'air d'aller. J'ai publié mon single et ensuite j'ai publié 5 titres de EP. Et donc ça va aller, ça va. Merci beaucoup. Vous vivez en Italie depuis quand? Je suis en Italie depuis 18 ans. J'ai grandi en Italie en fait, oui. Je suis italienne aussi. J'ai osé composer des musiques dans ma langue Ewe et pour les Italiens aussi, et pas seulement pour les Italiens, pour le monde entier. Pour même ceux qui ne comprennent pas ma langue, je veux arriver à toucher leur cœur, à toucher l'âme de chacun, et c'est mon objectif. Donc ça peut être fait avec n'importe quelle langue, quand il y a l'âme. Vous avez déjà eu des albums? Oui, bien sûr. J'ai publié mon single et des Maya et ensuite j'ai publié aussi mon EP de 5 titres. Maintenant, je suis en train de travailler l'album de 12 titres qui va sortir bientôt. Merci. Votre dernier mot, s'il vous plaît. J'invite tous les artistes de la diaspora à avoir le courage de cultiver son art parce que c'est vraiment important. C'est vraiment magnifique de faire ce qu'on aime faire dans la vie. C'est vraiment important. Voilà, merci. Diaspora Awards Italia. Buonasera a tutti, siamo qui oggi per partecipare alla notte delle premiazioni di Diaspora Award e siamo qui con uno dei cantanti stati chiamati per le premiazioni. Quindi qual è il tuo nome e come hai iniziato la tua attività di cantante? Innanzitutto buonasera, io mi chiamo Marito, è il mio nome da artista
e ho iniziato questa attività praticamente, ho iniziato la mia carriera da artista nel 2015, quando ebbi un infortunio pallavolistico, perché ero un pallavolista prima di intraprendere questa carriera. Ebbi questo infortunio e allora mi chiesi cosa potessi fare della mia vita. Ho seguito semplicemente l'istinto, ho seguito semplicemente il mio cuore e penso che c'è una ragione in più in anni in cui effettivamente l'Africa è sottoposta a forti discriminazioni, quindi per me era molto importante portare una cultura che io in primis dovevo scoprire, quindi di conseguenza sto conoscendo tutto questo mondo dell'afro music insieme alle persone che mi ascoltano, quindi qualcuno che non ha mai saputo nulla dell'Africa. Visto che sono un po' più acculturato al riguardo, voglio farglielo capire, voglio semplicemente arrivare alla gente con la nostra cultura, ed è stato il motivo, l'incipit fondamentale che mi ha portato poi ad intraprendere tutto questo. Sono veramente felice. Volevo chiederti se c'è già su internet un tuo album, se hai già pubblicato qualcosa, e poi abbiamo sentito noi stasera una canzone in cui parlavi di Teranga, Cebugen, però per la gente che magari non lo sa, dato che mettiamo questo video su internet, spiegare di che cosa parla la tua canzone, perché hai deciso di valorizzare il tuo paese. Allora, parto dalla fine. Ho deciso di valorizzare il mio paese sostanzialmente perché è una questione viscerale, è un qualcosa, sono dei ritmi che mi scorrono dentro, è quasi inspiegabile e viene automatico. Quando ho la penna su un foglio la prima cosa che mi viene in mente è Gorée, il posto in cui sono nato, no? Di conseguenza ho deciso proprio di scrivere del mio paese dicendo noi stiamo bene comunque, nonostante gli stereotipi sono questi, sono quell'altri, le cose vere sono 50 e 50. Però noi stiamo bene, perché il sorriso c'è sempre la mattina appena ci alziamo, salutiamo la gente, siamo sempre felici e di conseguenza mi piaceva comunque concomitare sia i colori con la nostra allegria, e tutto questo ovviamente verrà spiegato. Per finire ti dico che sì, esistiamo io e il mio gruppo, il mio team, perché mi piace sempre parlare di noi in quanto gruppo e squadra. Esistiamo su tutte le piattaforme digitali, quindi Facebook, YouTube, Apple Music, Pandora, YouTube Music, ovunque, ci puoi trovare ovunque, anche su Spotify. E presto uscirà qualcosa di nuovo, quindi sono felice. Per ora sono usciti parecchi lavori, l'ultimo era proprio Negritude, è uscito quasi un anno fa. Attualmente stiamo lavorando al progetto nuovo che sarà un disco completamente afro. Tu prima hai detto che sei fiero del tuo paese comunque e si sente che sei da anni in Africa, ma in Italia, scusami, ma per quale motivo tu sei venuto qua? Ci sono già stati i tuoi genitori, li hai raggiunti, vi siete spostati tutti insieme? Raccontaci brevemente la tua vita, insomma. Mi sembra giusto parlarne perché siamo a tema diaspora, quindi è realmente una cosa che è esistita e soprattutto che continua ad esistere. Il mondo è in continua evoluzione, siamo sempre tutti in continuo spostamento. Ti dico che mia madre, quando avevo 7 anni, mi ha portato in Italia da sola. Sono arrivato senza documenti e da lì, essendo lei una venditrice ambulante, mi ha dato in affidamento ad una famiglia italiana che si è presa cura di me, ha fatto sì che io potessi intraprendere comunque vari percorsi di crescita sia a livello scolastico che comunque a livello di vita, anche a livello sportivo, grazie al cielo. E poi pian piano ho cercato di mischiare un po' le due culture, tant'è che effettivamente faccio afro music, però lo faccio in italiano, ed è la cosa più particolare in questo caso. E ti dico che sì, poi pian piano ho cercato di ritornare in Senegal per riconoscere un po' la mia gente, la mia famiglia. Negli anni comunque sono sempre stato a cavallo tra questo ponte, no? Ed è il mio punto di forza, la mia storia è il mio punto di forza. Io preferisco definire il tutto come resilienza, ovvero la capacità di un materiale di non variare dopo gli urti, perché la mia vita è stata un po' così, su e giù, una famiglia che c'è, una famiglia che non c'è, due famiglie che ci sono, e allora pian piano dopo gli urti sono comunque diventato grande e maturo, e grazie alla mia storia posso farmi forza.
Ti ringraziamo per la tua pazienza, per essere stato qui con noi e ti auguriamo un buon proseguimento di serata. Grazie mille. Diaspora Award Italia. Fait valoir la culture africaine en Europe, fait valoir la diversité culturelle et toutes les différences. Parce que voilà, on essaye de nous faire croire que nous sommes nous sommes tous égaux, mais c'est pas ça. On se ressemble, c'est clair, mais on est plein de différences. Et mon action chaque jour, c'est pour que ces différences soient reconnues et soient acceptées par tous. Alors, les jeunes Africains qui vivent en Italie, moi je dirais le travail, ça nous met à l'abri de beaucoup de choses. Il faut se concentrer sur le travail et ne pas arrêter de rêver, ne pas arrêter d'avoir de grands projets, ne pas penser petit. Il faut chercher à penser beaucoup plus grand, comme les grands penseurs africains qui nous ont précédés, les Sankara, les Mandela. Il faut penser plus grand, il faut avoir le rêve d'une société plus juste, mais pour cela, il faut qu'on soit tous impliqués dans les débats culturels et dans les débats sociaux et politiques. Voilà. Merci beaucoup d'avoir accepté notre invitation. Merci à vous. Diaspora Award Italia. Franchement, ce soir, les mots me manquent beaucoup pour vous dire ce que je sens pour Diaspora Award Italie. Voilà. Ils m'ont permis de donner plus d'encouragement pour que je puisse travailler dans le milieu sobi, de promouvoir la culture burkinabé et africaine. En fait, les mots me manquent, ça me va droit au cœur. Voilà, je tiens à les remercier beaucoup. Que Dieu le bénisse et que cet événement a une longue vie pour toujours. Je tiens seulement à remercier toujours. Voilà, je vous dis encore. Donc maintenant, je donne comme courage à les jeunes promoteurs aussi de lutter, à chercher à promouvoir toujours la culture. Parce que la culture est la première des choses, c'est la base même de l'intégration. Donc on doit chercher à lutter pour pouvoir avancer. Voilà, aujourd'hui que j'ai eu ce Diaspora Award, ce grand trophée, voilà, que je le dédie à mon pays, à mes frères, à tous ceux qui me soutiennent, à mes fans d'ici et d'ailleurs, partout. Donc je veux qu'eux aussi viennent un jour avoir un prix comme ça. Donc ce trophée, c'est carrément un grand honneur pour nous. Voilà. Donc voilà, c'est tout ce que j'ai à dire. Merci beaucoup à vous aussi. Et merci, che Dio vi benissimo. Diaspora Award Italia. Siamo qui stasera con Muso, stato premiato in questa notte delle premiazioni di Diaspora Award, un ragazzo di 30 anni che ci spiegherà la sua provenienza e quali sono i suoi obiettivi futuri. Allora Muso, iniziamo col dire qual è il significato del tuo nome. Allora intanto buonasera a tutti, buonasera al pubblico della diaspora. Il significato del mio nome è molto semplice, Muso, l'acrostico è mente umana socialmente operativa e quindi sono un cittadino guineano sul territorio italiano da 18 anni, sono cresciuto a Napoli, quindi un po' terrone e un po' guineano insomma. Allora, noi volevamo sapere se tu hai già degli album nel corso della tua esperienza, le tue prospettive future. Allora, il primo album mio è stato Esame di coscienza, totalmente autoprodotto, quindi dalle basi a mixaggi a registrazioni, tutto io, quindi autoproduzione propria. È andata molto bene perché comunque è stato citato sia dalla stampa che dal giornale a livello locale, quindi a Torino, perché comunque i miei testi parlano di sociale, dell'unione, del rapporto umano sostanzialmente. E comunque sono in procinto di finire il secondo lavoro che sarebbe appunto Emblema, quindi l'emblema è una cosa che comunque identifica una persona, per cui il secondo album si chiamerà Emblema e quindi sono addirittura d'arrivo. Per chi ovviamente fosse curioso ci sono diversi canali dove posso essere seguito, da Spotify a YouTube a Facebook a quant'altro. Allora noi vogliamo chiederti qual è stata la tua reazione nel momento in cui hanno nominato il tuo nome per questa premiazione, come ti sei sentito? Sicuramente bene, perché comunque venire da Torino a Milano sono un bel po' di chilometri, per cui
aver sentito il mio nome e aver comunque vinto il premio è importante, perché vuol dire che intanto la giuria ha verificato e ha creduto in quello che faccio tutti i giorni, perché tanto lo metto dovunque e non ho filtri, alla fine sono così, quindi se uno mi vota perché appunto crede e sposa la mia causa umana, insomma. Allora, nelle tue canzoni tu parli molto del fatto che gli africani comunque qua devono sentirsi liberi, devono stare tranquilli, possono fare quello che vogliono, dire e pensare quello che vogliono. Quindi che consiglio daresti ai ragazzi giovani per dirgli stai tranquillo, puoi aprirti, puoi farcela come tutti gli altri, perché tu sei una persona normale come tutti gli altri? Allora, sicuramente il consiglio più indicato è: ricordiamoci che noi uomini siamo camaleonti e ci adattiamo a seconda di dove siamo e dove andiamo, quindi in base a dove siamo prendiamo le sembianze di quel posto, per cui sentirsi liberi, avere il senso civico e essere educati sono gli ingredienti fondamentali per una vita migliore, e soprattutto non guardare la vita altrui ma guardare i propri interessi e seguire i propri obiettivi. Questo è l'antidoto e la salsa per riuscirci nella vita. Chiaramente ci sono delle determinate cose che ti fanno andare controcorrente, però bisogna perseverare per credere e per realizzare i propri sogni, quindi questo è l'unico consiglio che mi posso permettere di dare a chi segue voi e a chi mi seguirà. Grazie mille per il tuo tempo e ti auguriamo un buon proseguimento di serata. Award Italia. Oui, bonsoir à tout le monde, moi je suis Jacob Bamba, un artiste guinéen qui vit en Italie depuis 18 ans, et mon nom d'artiste c'est Muzo, et c'est tout, je vis à Turin actuellement et je fais du rap social. Quand même je suis très content pour être nominé et quand même pour avoir gagné la coupe, parce que quand même c'est important, ça veut dire que la diaspora croit en moi et elle croit en ce que je fais dans la vie, non, socialement. Donc c'est pour ça que je suis très content d'être ici aujourd'hui avec vous. Merci vraiment. Votre parcours ici en Italie? Mon parcours en Italie, quand même, je suis un médiateur culturel. Donc à Torino, je travaille pour les immigrés de ceux qui demandent asile politique et je leur donne la possibilité, je les facilite la route de s'intégrer. Donc ça, c'est mon travail. Et puis la musique, c'est la passion. Avec la musique, je sais bien que je peux passer un message. Et votre dernier mot? Mon dernier mot, c'est de conseiller à tous les gens qui veulent faire cette carrière-là, d'être souvent eux-mêmes et de ne pas avoir peur. Donc c'est tout, c'est seulement ça que je vais conseiller aux gens. Pas de tout. Merci beaucoup, à la prochaine. Merci à vous. Diaspora Award Italia. Moi, ce que j'ai à dire à tous ces jeunes, je les encourage beaucoup, ceux qui font la musique, et surtout qu'on essaie de conscientiser, de réveiller ceux qui font semblant de dormir ou ceux qui dorment. Il faut vraiment écrire des textes qui conseillent, qui ont vraiment un sens. C'est vrai, on peut faire du n'importe quoi, c'est de la musique, faire danser, mais quand il y a un message derrière ce que tu dis, les gens sont plus concentrés sur toi et ton œuvre peut voyager partout. Aujourd'hui, nous avons besoin de conseiller nos jeunes frères et de parler à nos vieux parents qui sont un peu partout. Et par rapport à ça, nous pouvons vraiment construire un avenir meilleur pour l'Afrique, l'Europe, partout dans le monde. Il faut donner un message significatif dans la musique, c'est ça. Les derniers mots? Mon dernier mot, je vous remercie. Vraiment, ce soir, ça a été un grand plaisir. Je remercie à la Diaspora Award Italia de m'avoir invité ici ce soir, en particulier les organisateurs, je ne vais pas citer de nom, c'était vraiment une grande réussite. Je fais un big up à tout le monde et à vous particulièrement. Merci. Diaspora Award Italia. Siamo qui con Emi che ha partecipato con noi alla notte delle premiazioni The Diaspora Award e ha partecipato come cantante. E da quanti anni canti e da quanti anni canti in Italia? Allora, prima di tutto sono nata qua in Italia e il canto diciamo che è stata una passione nata quando avevo 13 anni alle scuole medie e da lì non ho mollato, più che altro faccio tutto da autodidatta, se non in questi
ultimi mesi che ho cominciato a fare qualche corso di canto, però ecco, per perfezionare un po' la voce, però faccio tutto da autodidatta perché è una grandissima passione. Come ti sei sentita quando ti hanno chiamata sul palco per esibirti davanti a tutto questo pubblico caloroso? Allora, innanzitutto ansia, perché credo ogni persona, se poi alla fine devi affrontare un pubblico, venire a contatto col pubblico, facendo, diciamo, invitando la gente a conoscere la tua passione, sei sempre preoccupata perché ti fai mille domande, però una volta che sei sul palco tutto magicamente va via, per fortuna. Volevamo sapere se tu hai già pubblicato qualche album, quali sono le tue prospettive future, se vorresti girare per il mondo a cantare, a far conoscere la tua voce e i tuoi testi comunque a tutta la gente. Allora, adesso come adesso che sono ai primi passi, non ho fatto ancora uscire album, sto scrivendo canzoni perché scrivo anche canzoni e sto cercando di registrare qualcosa, però diciamo che sto cercando anche di conoscere più gente possibile che è professionale nell'ambito della musica, in modo da farmi conoscere e anche coltivare la mia passione. Ovviamente il mio sogno è essere cantante, quello al 100%, e quindi io non mollo, lotterò fino a quando non arriverò al mio obiettivo. Nella tua vita tu fai solo questo lavoro o questa è una passione e nel frattempo fai altri lavori? La scuola che hai frequentato era nell'ambito musicale o hai scoperto dopo di voler intraprendere questa strada? Allora, praticamente io ho fatto socio-sanitario, quindi non è assolutamente inerente alla mia passione, perché diciamo prima di tutto gli studi, perché sono una cosa importante, soprattutto al giorno d'oggi, dove nel mondo del lavoro non è molto facile per noi giovani. Quindi dico, adesso sono sposata, sono mamma, però faccio università anche, però ecco, la passione si coltiva sempre, soprattutto se ti piace, non c'è storia che tenga, nonostante io faccio da mamma e da moglie, riesco sempre a trovare qualcosa anche per la musica. Ti ringraziamo per il tuo tempo dedicato a noi e ti auguriamo un buon proseguimento di serata. Diaspora Award Italia. Allora ringrazio tutto nel nome mio personale della Repubblica anche di Croazia, quale rappresento, a Momo e organizzatori, a tutte le associazioni dei paesi africani che abbiamo incontrato stasera. È veramente bello vedere quante eccellenze Africa ha, abbiamo visto stasera un assaggio e credo che continuare con African Award è un lavoro intenso, quale anche seguo con comunità kenyota. Sicuramente le eccellenze africane saranno molto più spesso il tema e argomento che quello altro che sentiamo quotidianamente. Grazie ancora, ringrazio anche a numerosi italiani, ovviamente al mio paese di origine e alla Kenya che aiuto, che amo e che saluto. Grazie. Vorrei così ringraziare di cuore tutti gli organizzatori di questa serata delle premiazioni, e questo ha fatto sì di mettere in valore delle creazioni africane, di mettere in valore l'Africa, e questo a me che vivo in Italia da 20 anni mi fa molto piacere di aver partecipato a questa giornata, e ringrazio veramente di cuore tutti coloro che hanno partecipato, ringrazio anche i console della Croazia a Milano, grazie. Diaspora Award Italia. Siamo alla conclusione di questa serata della premiazione dell'evento Diaspora Award. Ci troviamo qui con Momo, che è stato il programmatore di questo evento e l'ideatore di questo evento con tutti i suoi collaboratori. E quindi com'è andata la serata, Momo? Ti sei divertito? È andata bene? Divertito io no, spero voi, spero il pubblico, spero le nostre autorità che c'erano, spero il pubblico, spero i partecipanti, spero i nominati, spero. Quello era lo scopo, no? Cioè farvi sentire a casa vostra, perché questa è la causa, creare questa interazione fra di noi. Spero per loro che si siano divertiti. Io ho passato la serata a correre, diciamo, però sono soddisfatto, almeno c'era gente e i feedback che abbiamo ricevuto sono stati positivi fino ad ora. Poi vediamo, aspettiamo quelli negativi.
E tutti i soggetti che voi siete riusciti a premiare stasera sono stati premiati da una giuria ed era composta da soggetti sia africani che italiani. E anche un ambasciatore intergovernativo, Tasciotti, che era qui fra i nostri ospiti, giusto per testimoniare e per assicurarsi che avessimo rispettato il voto della giuria, perché anche quello serve, potrebbero far loro e noi cambiare. E vi diranno loro, se volete strapparle un po' di parole, siamo stati trasparenti. E vuoi aggiungere qualche parola su quello che vuoi fare in un futuro, i prossimi eventi, invitare gente a conoscere sempre di più questa tua nuova attività, questo tuo nuovo programma? Allora, come avevo già rilasciato un'altra intervista, l'intervista scorsa, diciamo, questa è una causa e noi non ci fermiamo. Non solo con Momo, ma penso anche con tutti gli altri, no? È una cosa da portare avanti, è un credo nostro, quindi l'edizione prossima, ahimè, come ha appena annunciato il mio collega, sarà un po' una faticaccia, però vorremmo aprire a tutti, non solo la diaspora africana, ma tutta la diaspora presente sul territorio italiano, ovvio, con gli ospiti invitati da altri paesi europei, ok, sì. Queste sono le nostre prospettive, aprire frontiere, cercare un attimo di fare una cosa unica, la diaspora internazionale, è il nostro sogno. Ti ringraziamo per la tua organizzazione e questa serata che è andata a buon fine, ci siamo divertiti ed è andata molto bene e ci aspettiamo un altro evento nei prossimi anni. Senz'altro. Grazie a voi, grazie mille. Diaspora Award Italia. Diaspora Award Italia.